danza macabra se ne andava spedito aveva fretta di arrivare all'osteria per la cena le prese al mi e il terzo cordoncino delizia per il gusto l'una e per il tatto l'altro lo stessina che gli permetteva di slacciarle un cordoncino del corsetto alla volta dietro la legnaia erano sette quando avesse slacciato l'ultimo la cena sarebbe stata perfetta canticchiava e canticchiando canticchiando le tenebre calarono repentine sul bosco non aveva denaro con sé tranne quel tanto per pagare la cena né alcunché che potesse solleticare un eventuale malfattore silvano stimò però conveniente girare a largo il presunto malfattore l'avrebbe prima sbudellato poi si sarebbe pentito per aver accoppato un viandante scarsamente remunerativo ma lo confortò il postumo rammarico di lui andiamo per il sentiero a riusicuro si trovò di fronte a un cimitero non ebbe infantili timori oppur legittimi trasalimenti prima si vive poi si muore quando si muore bisognerà pur togliere di mezzo la carcassa logico non logico che su quella dozzina di tombe ci fossero degli scheletri chi sdraiato sulle lapidi il troncone di una colonna già mutilata per guanciale chi con i femori accavallati chi a stropicciarsi le occhiaie non logico ma possibile tant'è vero che uno di loro lo salutò salute amico vedo che hai fegato altri sono scappati con urla sollevando velocissima polvere sono prudente piuttosto nel bosco potevo essere ucciso e rapinato o viceversa con voi non c'è pericolo chio sappia però uno che ci ha visto come ci hai visto tu è rimasto secco per il terrore ed è venuto a farci compagnia vero quello sdraiato sulla rapide si alzò con diffuso scricchiolio vero e ho fatto un buon affare perché un buon affare hai sempre perso qualche anno di vita avrai perso tempo inutile mi dirai eri vecchio povero eccetera niente affatto ero pieno di vigore di quattrini certo se prima di beccarmi il colpo mi avessero detto preferisci campare o crepare avrai risposto voglio campare non son mica fesso invece sarei stato fesso come te e tutti gli altri vuol dire che siete in pace che avete raggiunto il distacco dalle cose terrene che non avete più paura della morte le mandibole parvero atteggiarsi a un sorrisetto a un franco sorriso la scheletrina le ossa al posto giusto e ne aveva cura trasse uno straccio di sotto la lapide lo imbeve in una pozza lo strofinò sul tesco e sulle costole poi per completare la toletta raccolse una manciata di muschio lo passò sopra e sotto i denti lo passò attenta che non debordasse su ciascun osso terminale delle falangi non è male amicò un altro scheletro ci hai fatto un pensierino non dire giocchezze a me piacciono quelle polpute si è detto senza offesa mi piace scoprirle le ragazze fresche profumate e stasera ho un altro cordoncino da sfilare sfilagli tutte sette così ti spicci prima e non stringerla troppo se no senti il duro sotto mano vedo che siete di umore allegro come passate il tempo il tempo riguarda voi non noi ad ogni modo quando la stagione è inclemente siamo al calduccio quando le serate sono fresche come questa usciamo e ci lasciamo trapassare dall'arietta ma sempre soli non vi scocciate non è che abbiate molte visite credo non ne sentiamo la mancanza allora vi saluto prima che chiuda l'osteria resta con noi ancora un po non hai nulla da chiederci se fossi vecchio se fossi vecchio avrai parecchie domande da farvi ma ora quelle cose non mi interessano come vuoi arrivederci addio arrivederci non ci tengo eppure ci rivedrai fra un secolo mi auguro prendi in prestito cinque minuti del tuo secolo e resta con noi che ti costa allora è falso che le visite vi lasciano indifferenti non è falso solo che capitano di rado sei praticamente il primo visitatore vorrei ma la lepre mi aspetta e soprattutto lo stessina sai quel gatto tignoso sempre alle cari vostri avanzi e quel gatto è la lepre balle mi sentirà l'oste e la figlia già l'amore richiede sacrifici comunque sta facendosi il bagno come la nostra amichetta la quale infatti dopo essersi laccate le unghie si stava passando la spugna sulle parti delicate ma come sapete che la lepre non è lepre e che lo stessina vorrei pur concederci qualche privilegio ti pare se non ci credi lo vedrai da te e sia restare qualche minuto e faremo due chiacchiere appropriate voi siete morti è vero per servirti ma la miglior parte di voi non è morta così si dice dove è andata e forse lassù lassù ha detto lassù che c'è da ridere c'era da ridere per loro e tanto che le ossa tremarono sembrava che da un momento all'altro dovessero cadere con un ultimo stridulo sussulto si placarono stettero immobili attesero e laggiù laggiù ha detto laggiù che c'è da ridere c'era da ridere per loro e tanto che le ossa si scompaginarono si soffregarono in uno scoppiettio di scintille cadeva una tibia men rosa e subito se ne impadroniva chi l'aveva più rosa quello lì svitava un teschio lo sostituiva col proprio e lo ficcava sul collo di un decapitato questo qui con lulla faceva risonare la cassa armonica e si intrecciavano saltavano in giro tondo la scheletrina al centro che si esibiva in movenze lascive si fermarono fine della danza o pausa per la ripresa il più assuto quasi integro gli domandò allora volevi sapere di lassù e qua giù pensa invece qua giù corri lo stessina ha finito di lavarsi sembra nuova sai perché si è lavata ma per pulirsi sì per pulirsi perché sarà sporcata con un muratore il visitatore raccolse un sasso ne raccolse uno più grosso due quattro otto ancor più grossi e glieli scagliò contro fra il turbinio l'ossa frantumate ridevano gli scheletri per il nuovo spasso